eccomi qua puntuale con la scorta della polizia ma non senti che ti porti la puzza presso su svelto mettilo dietro si monta dai eccola sta con l'occupare ma dai dai ma cosa c'è qui dentro due miliardi due miliardi vacca boia dai dai ah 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 ma chi sei mandraghe si stanno avvicinando dai spingi su forza tiragli contro lo sportello bravo se hai una spinta all'altro vieni via pure quello su svelto deficiente della valore mannaggia a te ma puoi stare attento su no Più forti, più forti! Ma piano, stai attento! Ma è possibile che si ferma così all'improvviso? Mamma, che lei poteva stare più attento! Guardi, mi ho rotto un fan alino! Ma va, tante storie per una sciocchezza così! Andiamo! Ma se non mi ha tagliato la strada, io che dovevo fare! Sì, ma poteva fermarsi meno bruscamente! Accidenti! Ma se non mi sono per voi! Dai forta! Dai forta! Ma ma che sei matto? Fai in costura! Almeno questa volta non mi si sono rotto gli occhiali! Salve, commissario! Salve, ragazzi!